Canto un pezzetto della donna buon cristiana strana perché lunga come un serpente e subitamente si ha prescindato. Se io voglio aiutare pure qualcosa mi avete dato e la femmina grave daere lo fangiole gliele d'uneve e la femmina grave daere lo fangiole gliele d'uneve. Sant'Antonio è piccola era e alla scuola se ne èva. Lo scuolare è l'ambareve e Sant'Antonio è la dubbra che èva. Lo scuolare è l'ambareve e Sant'Antonio è la dubbra che èva. Ma la scuola della scuola l'angondrata è un signore. Dì alla mamma tua che fa anche la promessa che mi ha dato. Dì alla mamma tua che fa anche la promessa che mi ha dato. Mamma mamma non ave paura l'ultimo niente fa ma nessuno. Dalla sera alla mattina dilla sempre la lettrina. Dalla sera alla mattina dilla sempre la lettrina.